Buongiorno dalla Romagna e dalla vostra Cucagna Cè. Oggi in Romagna c'è un bellissimo sole, però è molto freschino. Questo video questa mattina lo voglio dedicare a Giacobazzi perché domenica è stato il top a Milano Marittima, è arrivato lui e ci ha fatto morire da ridere tutti. Giacobazzi è il comico romagnolo e conosciuto in tutta Italia e ce ne sono tanti di comici romagnoli, ma lui per me è il top. È il top dei top. E lui usa delle definizioni che noi romagnoli non usiamo più. Oramai il romagnolo lo usano proprio i nostri nonni oppure le nostre mamme ultra settantenni. Ma noi diciamo sì qualche frase, ma oramai si è andato a perdere certi termini romagnoli, si sono persi. Tipo, Giacobazzi dice puttana vigliacca. Puttana vigliacca in realtà non è una brutta cosa, una brutta parola, era proprio così all'ordine del giorno dirlo quando ti succedeva qualcosa, come per dire porca miseria. Ecco, puttana vigliacca quello era e noi non lo usiamo più. Ma porca miseria, bisogna usarli quei termini romagnoli perché tipo tu fai la sburona, vuoi fare la gradassa, vuoi fare la fighetta, ecco, questo era tu fai la sburona. Sburona era un termine romagnolo che oramai solo Giacobazzi lo usa, però a me piacerebbe ritornare indietro nel tempo e andare a ricercare tutte quelle parole. Oppure tequilè, ma tequilè, cosa tequilè hai fatto? Ma era sempre un modo di dire tipo ciò, ciò, ciò. Oramai ciò i romagnoli non lo dicono più. E noi mettevamo ciò ovunque. Oppure mia nonna diceva: Tvea comprare ligurizzi, la liquirizia. Oppure, oh ma mavro, mavrizio. Oppure, te una roba da paviura. O te una roba da paura. Questi sono i termini che usa ancora Giacobazzi, che mi ha fatto ritornare in mente la mia infanzia, no? O l'infanzia di tutti voi romagnoli. E sarebbe proprio bello ritornare indietro nel tempo e ricercare tutte quelle parole, tutte quelle parole che noi romagnoli oramai ci siamo italianizzati o parliamo molto l'inglese, no? Per il lavoro, per essere giustamente figli, per farci capire da tutti, però mi piacerebbe ricercare tutte quelle parole e lo farò prima o poi. Aspettatemi che la cuccagna c'è, ha qualcosa in mente e dovete avere paviura. E perché io voglio fare la sborona, puttana vigliacca. Un bacio a tutti dalla vostra cuccagna c'è e dalla Romagna, oggi col sole.